Alessandro! Dietro! Di voi non si occuperà più nessuno. Voi li occuperete di loro. Sono già un allevatore! E' un allevatore quando avrai i calli che ho io. Non vedo l'ora. Un giorno ti affaccerai da questa finestra e vedrai quello che vedo io. E che vedi? Quelle montagne. E tutto quello che c'è dietro. Tu fratello ha ferrato il nostro cavallo. Ma è di poche parole. Forse perché gli piaci. Ma è la bestia. Tu mi ferri tutti i cavalli che ho nelle stalle e ti porti via lei. Sono arrivato là sopra, non ce l'ho fatta. Le passerò quelle maledette montagne. Perché non resti? vai a cercare il tuo fratello. Non la toccare! Ricordi cosa diceva nostra madre? Se uno di voi si perderà, non deve disperare. La strada di casa la troverai sempre. La strada di casa la troverai sempre. la testa di casa la troverai sempre. Mi hai fatto! Grazie a tutti